Buongiorno, dobro jutro, guten morgen, buon day. Lismanx, Lismanx. Lismanx è scritta per giù tutta la storia di nostre vite. Lismanx e sono la nostra chiarta d'identità. Quanto stringe sulle man, sentite che us conta la storia di che persone, il carattere di che persone. Poi bene, sullismanx Franca Mainardis di Ciupicchie ha scritto questi peraulis. Manx che sanno di tiare, di erbe e di sorelli, des gropolose stuarts e neris scaes di ongulis. Manx stracis di vite che continui dove timps lontans e fatturos di age, fuc e vint. Manx che han chiarinat, che han benedit, che han blestemat, che han squindut lagrimis e ridis misterios. Manx che come e polsini sui grans di un'ecorone, sui impiradis di gusielis, su tais di curtis. Manx che azualarang in cerchia della paz. Buone giornate e buone vite.